... Vieni, vieni, vieni. Andiamo a me! Andiamo a me! Vai, veloce. Vai, andiamo. Vai, vengono. Vieni, tieni. Vieni, tieni. Dai, la ferma, che poca, vai. Vieni, vieni, vieni. Va bene, vieni. Va bene, vieni, vieni. Vieni, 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 vieni, vieni. Dai, mellozzi, ti amo, paziente. Dai, come, mellozzi. Dai, dai, dai. Oh, oh, oh. Andiamo. Vai Veloci, andiamo! Vai Veloci, andiamo! Vino! Vai Veloci! Vai Veloci! Vai Veloci! Oh! Gioca, gioca vai! Vai Veloci! No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no, no. No, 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 no. No, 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 no.